Ciao a tutti, stiamo dando onore a San Colombano che in questi giorni ricade la sua morte e siamo qui sul colle di San Colombano che porta il suo nome. Siamo di fronte alla chiesa di San Colombano. Grazie Antonio. Per me è stato un piacere e un onore suonare per il nostro San Colombano.